Il beach volley tiene alto il nome della città di Catania, regalando spettacolo ed emozioni. Riflettori puntati sui campi della playa per la seconda giornata delle finali Scudetto, che si concluderanno domani con l'assegnazione del ventunesimo tricolore. Buona la prima per le tre coppie siciliane in tabellone, che hanno ben figurato davanti al pubblico di casa. Le campionesse d'Italia 2011, Graziella Lorè e Nellina Mazzulla, hanno fatto bottino pieno, battendo le giovani Giometti Frasca e la coppia Zuccarelli Concetti. Giogoli, Sorocaite, le avversarie da battere nel terzo turno vincenti. Ci alleniamo qui praticamente tutta la stagione estiva, quindi speriamo di non deludere il nostro pubblico e fare il meglio. Ottime sensazioni anche per la coppia Mazzagarofalo, che nonostante la sconfitta subita a testa alta da Vanni e Lupo, ha conquistato un'importante vittoria contro i giovani Crusca Carucci. La terza coppia siciliana, Boscaini-Palmeri, dopo aver perso contro Vanni e Lupo, questa mattina ha battuto 2-1 Oligeri-Siedic. Un occhio al presente e l'altro al futuro. Ieri, infatti, in concomitanza con la prima giornata delle finali Scudetto, si è tenuta sempre alla playa la consulta dei presidenti regionali della FIPAB, guidata dal massimo dirigente federale siciliano Enzo Falzone. Tra i temi trattati, la riforma dei campionati nazionali di Serie B, la nuova struttura territoriale e il potenziamento del beach volley. Grazie a tutti.